corre come onda la voce tua tra i campi si intreccia nei rami destando le giovani vite ognuno vorrebbe sapere chi sei da dove vieni manca la risposta troppo basso il limite delle parole non raggiunge le fronde più alte non raggiunge l'erba più alta e i fiori non mutano le parole rotolano per terra come ruzzi animali è l'aria un tuo messaggio dal sole tu vieni no oltre dal centro della vita così lontano e così dentro di noi ogni incontro con te è un incontro con Dio